Ehi, da piano, piano! Bellissimi, bellissimi tutti e due sdraiati per terra stupendi! In mezzo alle mie gambe! Ehi, piano! Ci sono anch'io qui in mezzo, eh! Volevo... Ehi! Ehi! Bravi! Questa è pura gioia per me, questa è pura gioia per gli occhi! Stanno lottando per lo scettro del potere! Bravissimi! Grazie! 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 Grazie!